Che cazzola che sta strutturando Ok mezza sega, vedi quel bar più avanti? Sì Fermati lì che mi prendo un cornetto Ma non capisci? Non è un bar quello! Non puoi neanche entrarci! Non fai mi incazzare Fermati E' un misto di otto poligoni Fermati E va bene Ora aspetta qui e non fare cazzate Prendo questo cornetto e torno Ok ok Dio mio Questo è un po' E' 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 un po' Continua a guidare Sì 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 ok Di avanti c'è un negozio di vestiti Fermati lì Bravo bravo Vedo che inizi a capire Ok ferma Ferma qui Ok Solita storia Non fare cazzate Prendo un vestito E torno Va bene ok Oh Padre Oh Padre Che ho i stati Beh, continua a guidare Un momento, ho questa camicia Questa camicia è di mio padre Continua a guidare, forse Il tuo padre è ancora un medico? Imo, basta, ora basta Mi sono stancato e le ho distruzzate Come cazzo fai a sapere che mio padre è un medico? Che cazzo ti prende? Ora, ora basta Non mi muovo di qui Finché non avrò delle risposte E va bene, stronzo È mai possibile che non ricordi? Mi presti, Mortal Kombat? Non posso, mi dispiace Papà è medico E io posso permetterlo Mentre tu, no Quel bambino ero io Non avevo neanche gli occhi per piangere Lo so, mi dispiace colto ma Sono passati 13 anni Eravamo solo dei bambini Sì, ma tu rimani sempre un'azzeccato di merda A questi video giochi Ma Tu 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 non mi lascerai mai, bene? Tu Hai giocato con me tutto il tempo C'è Grazie a tutti. Grazie a tutti.